Il prossimo Noelle, che cazzo mi sono preso a farlo? Perché sono un uccio? Ma che significa che vanno giù così a casa? Vabbè, questo mi sembra... almeno qua l'inizio, molto easy Cioè? Mettiamo tutti i materastici, c'è la porta e saliamo Oh, buttali nel vetro Oh, ho funzionato veramente Che poi mi fa stare Oh, guarda, ci vedete le palle Andiamo, portammoci un materass alla Pensi che serva? E' salata vedrete, non lo so E' cortesia La vedrete o te la vedrete? Sì, ora ci vediamo la cosa Che serve questa cosa? Ma lei va a muovere il carrello di davanti Ah, bravi, ne voglio, vieni e tu mi vieni Un po' troppo Oh, fa' una cosa, gioca di... Fallo tondolare, sfonda il vetro Salve Salve Tu c'eri lo sfondo? Ah no! Oh! Ehi, stai agito, fam Sto su codo ma... Non ho mai detto cosa Sto su codo ma... Mi sto su codo ma... Dosto all'anorme peso, finalmente C'è la fai? Desta evo, non ho mai vinto E' un attimo Per favore Ah boh così ah Oh Oh già non vedo Ti aiuto io Andiamo No è così Stai lanciando giù quell'altro Allora E' veramente non ce la faccio più sto Ma che cazzo sono blocchi di cemento armato su Sono sasticci Dai Fa pure il pezzetto quando mi scompa la coppa E me ne voglio No perché rivetti scinti Perché sei un sturt Sto faccio il merdo Sto coppia Eh dopo te lo ho sposto appena ci siete andati Ok Stavo una freccia che ci indica da un altro lato Non siamo sicuri di quello che stiamo facendo Non ce la fa Non ce la fa Eccomi Sono dentro fa Quindi sinistro o destra E che ne so Ma hai perso la freccia là Aspetta che fosse essere rotto Non ce la fa Svegli alla parte Non mi è nata bossa Non mi è nata I metrassi cose no Già vedo una palla meccanica Già Una palla data demolizione Aspetta vedrai Aspetta vedrai un po troppo applicato per cosa ho fatto in cifra in atto che mannaia tutto buon giorno io voglio un po' che non può mettere un po' che non può ci facciamo un po ci faccia qui che aiutare lo fa aspetta ho già la mia morte è sulla tua coscienza bastardo ma porca di quella aspetta tanto non serve a niente che vieni qua sfondo un attimo il muro no ma io che da te voglio appendere per esempio via demonizio sfondami tutto fammi fai un dolore la volta dove sei finito tu io sto esplorando il palazzo qui di fianco sto andando a prendere i rifornimenti allora si sono di nuovo giù sono volato giù quindici anni per salire il cassonetto ci può servire non lo portiamo non lo stavo portando giù solo che sto caduto se gli danno una leggera spinta lo recuperiamo no no questi erano i tuoi rifornimenti si non riesco è pesante eccomi arrivo no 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 ciao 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 una pietra lo sfondo io non lo faccio prendi più grande che c'è vede che butto attimo sto pezzo ma fa un culo è sì ma come cazzo arrivo pochettino rispetto e vedo la mano della mano spettacolo scegliere spettacolo non hai messi di video lato di corino lato di cuo ma no scuola e td la posta toglielo toglielo su non esplosiamolo qua sopra la vetana sappiamo giusto troppi deligen tuoi troppi deligen io però vai un attimo via c'è il vetro che mi intralcia mannaglia tutto la potrei attivare va niente i i e e e e e e e e e